Ok, bella, rest nullius, queste sono le mie 16 barre, io sono Diddy e il beat che ho scelto è My Italy perché mi ha fatto pensare alla situazione dell'Italia in cui tutti vogliono arrivare, vogliono essere appunto sotto i riflettori Le mie 16 barre parlano proprio di questo e di come tutti, compreso me, siano vittime di questa mentalità Quindi, datemi spazi Ah, Diddy nella traccia due anni dopo, ancora sputo a fuoco, pelle dura, rettile Ma no, non me ne sto comodo, se conosci qualche mio pezzo e mi hai visto in foto fra Sembro quasi un rapper ma vai oltre, prima viene l'uomo, prima di chiamarmi Diddy Mi chiamo Davide, prima di ogni traccia tu non sai quante lacrime, prima di fare un disco non sai quante paranoie Ciò di fare un passo falso sotto una spada di Damocle, a suoi fatti e vittime di un riflettore In cui ciascun difetto è pregio ed ogni scelta sarà errore, a volte chiedo Davide È davvero ciò che stai cercando, boh, ma tu continua a scrivere canzoni nuove Questo è il mio spazio, stronzo, questo è il mio spazio Ci nutriamo di attenzioni ma nessuno sarà sazio, siamo delle troie Disposti a tutto per essere al centro, un addio annubilato quando Rocco tira fuori il cazzo 16 barre per rest nullius, questo è Diddy Brainsmokers Bra!